Grazie a tutti. La canna da fucile di un cicchino serbo, però si lanciano petali narcotici, ingrostati, i bambini zanzara clandestini che non filmano mai, le cataratte ischemiche di donne stuprate nella fica, nel culo, nella bocca, nelle orecchie, nell'ombelino. Il pudore rimasto è successione testamentaria, errazia di democrazia che succhia dal fiore della pelle infetta, il terrore e la bugia di libertà. E' espressa umanità del benefattore in fila per un bus trivellato numero zero, stracolmo di marziani che senza biglietto svernano nel bar. Nel pianeta delle scimmie, un torrente non scalza mai la palafitta quando è costruita con giudizio. Nel pianeta delle scimmie la notte cala come sempre, il bambino dorme come sa, la zanzara punge e fugge via. Quando poi arriva l'acqua, l'alba è un tuffo nel suo pianto per un prurito che non c'era e per un grido che ora c'è, il cemento più non serve, ecco l'uomo ancora un giorno nel ronzio inumano dell'inumanità.